Ben ritrovati cattoliche e dintorni. Apriamo questa nuova edizione della nostra rubrica dedicata all'Università Cattolica presentandovi le matricole, ovvero i nuovi studenti iscritti alle 6 facoltà dell'Università Cattolica. Vediamo insieme questo servizio. Come ti chiami? Lorenzo. Lorenzo, a che facoltà sei iscritto? Sono iscritto allo STARS. Lettere al beni culturali. Scienze dell'educazione. Ho scelto la facoltà di lettere e filosofia e il corso è quello STARS. A psicologia. Matematica con curriculum di matematica. Scienze linguistiche per le relazioni internazionali. Lettere e filosofia con il corso STARS. Come mai lo STARS? Che cosa vorresti fare da grande, tra virgolette? Mi piacerebbe diventare organizzatrice di eventi. Direttore Morgan, oggi è la giornata di benvenuta matricola, cioè si presenta all'Università Cattolica ai nuovi studenti. Come avete organizzato la mattinata? Innanzitutto l'idea di fondo è quello, non solo di dare un benvenuto di massima, ma di aiutare le matricole ad orientarsi nel mondo dell'università, ben sapendo che ciascuno di noi, avendo frequentato l'università, qualche problema inizialmente l'ha avuto. Quindi se possiamo prevenire queste difficoltà ci pare una scelta di campo decisiva. Cosa abbiamo voluto fare, cosa vogliamo fare? Innanzitutto consentire alle matricole di orientarsi nei servizi che sono messi a loro disposizione, dall'ufficio informazione alla segreteria studenti, dalla biblioteca all'utilizzo della biblioteca e di tutti gli altri servizi, ma anche un rapporto diretto con i professori che li accompagneranno in questo percorso di studi, ad esempio attraverso i tutor, che sono le figure di riferimento, studenti dello stesso percorso di studi, laureati, che a questo punto sono in grado sicuramente da costituire un punto di riferimento per tutte le possibili difficoltà che uno studente può avere all'inizio. Mi riferisco alla definizione del piano di studi, a come organizzare lo studio rispetto agli esami, ad organizzare un percorso di preparazione che permetta di far fronte a tutti gli esami previsti durante l'anno accademico per terminare gli studi nell'arco di tempo che è prefissato. Come mai proprio l'Università Cattolica? Perché credo che sia un'università che offre molte occasioni e mi piace. Più che altro per il prestigio dell'università in sé. Perché diciamo che a Brescia è l'unica che offre questo tipo, diciamo, di istruzione. Diciamo una delle più rinomate, insomma, comunque ne parlano sempre bene, a livello organizzativo è anche molto ben organizzata, insomma, quindi mi sembrava un'ottima scelta, ecco. Conosco delle persone che mi hanno, consigliato, indirizzato verso la facoltà e quindi sono stato in qualche modo agevolato nella mia scelta e ben consigliato. Perché me ne hanno parlato molto bene e hanno detto che i professori sono, insomma, molto capaci e così, insomma, ho scelto. Ho scelto la Cattolica perché comunque è vicina a dove vivo e mi è sempre interessato a fare matematica e mi hanno detto essere una buona università e un ottimo ambiente dove studiare. Perché so che comunque è una buona facoltà, è rinomata in generale e poi un po' anche perché spero comunque di trovare lavoro più facilmente.
tue aspettative per questo nuovo anno accademico quali sono? Di imparare molte cose e di raggiungere comunque un livello di formazione elevato. Spero di dare tutti gli esami almeno entro settembre. Speriamo di dare i giusti esami, di finirli nel giusto tempo e basta. Ho deciso che quest'anno terminerò perché comunque ho scelto finalmente la mia strada, che è lo STARS dopo giornalismo. Spero di divertirmi e anche di imparare molte cose, diciamo. Non so, di riuscire a aumentare il mio bagaglio culturale generalmente. E poi ecco, sono molto ansioso di iniziare dei laboratori e proprio passare al lato pratico, più tecnico, e quindi spero appunto di poter migliorare le mie competenze in tutto l'ambito che riguarda lettere e filosofia, ecco. Where are you from? We're from University of Warwick. You too. Yeah, the same university. Why did you decide to come here to study? Because we want to study Italian and we like Brescia and we like where it's near Lake Garda and it's near Milan, so yeah. What do you study in England? French and Italian, so languages and literature. Yeah. And why did you choose Università Cattolica del Sacro Cuore? Just because University of Warwick does Erasmus with this university, so it was already arranged, so yeah. You know what fellas good for, gonna move up.